Dio vi benedica, sono Trevor Gaga, un predicatore dell'Evangelo. Non sono di madrelingua italiano, sono di madrelingua inglese, per cui chiedo vostra pazienza mentre ascolti questo messaggio. Allora stiamo parlando oggi del ritorno degli dei, il ritorno dei dei. Lo Spirito di Dio oggi sta portando ricordo di tante cose che noi abbiamo dimenticato nella nostra discesa in questo mondo terreno. È importante di capire che tutti gli uomini che non hanno la conoscenza del Cristo partecipano nella trasgressione di Adamo. E quale sia questa trasgressione di Adamo? Lui ha mutato suo stato glorioso, cioè quel stato ad immagine del Dio, quel stato spirituale, quel stato celeste. Lui ha mutato quel stato celeste di Dio a quel stato di uomo mortale. È stato mutato da essere un figlio di Dio ad essere un figlio dell'uomo, un figlio, della terra. Tutto ciò che leggiamo nella Bibbia, particolarmente nel Vecchio Testamento, sono in realtà parabole, sono delle parabole che possono essere compresi soltanto dallo Spirito di Dio, solo con quelli che hanno la mente del Cristo. Per cui a volte prenderemo delle cose un po' strane alla mente carnale, però in realtà sono le verità. Allora tutti gli uomini di questo mondo oggi partecipano di quelle trasgressioni di Adamo. Tutti muoiono per colpa di Adamo, ma la bella notizia è che noi tutti possiamo adesso condividere di nuovo nella gloria del Padre Dio. Tutti hanno peccato, sono diventati privi della gloria di Dio, ma per mezzo del Cristo possiamo partecipare nella piena gloria di Dio adesso. Io dico adesso perché questo è una realtà già presente. Basta di accogliere ciò che il Signore sta comunicando alla Chiesa oggi. Infatti si è scritto che Egli ha dato potere a tutti quelli che lo ricevono. Gli ha dato potere per diventare figli di Dio, affinché regnano nella gloria. Possiamo già regnare e vivere quella vita senza macchia, quella vita gloriosa che Gesù ha vissuto sulla terra. Perché Gesù in realtà è come un campione, è un esempio, è un modello che il Padre
ha mostrato a noi per farci conoscere la verità. Io sono la via, la luce e la verità. Vuol dire che lui ha manifestato al mondo la vera creatura di Dio. Quell'uomo creato dal principio, quell'uomo generato dal principio. Quando Dio dice facciamo l'uomo nella nostra somiglianza, nella nostra immagine. Gesù rappresenta quell'uomo, è una figura di quell'uomo. Allora, oggi con gli occhi spirituali dobbiamo comprendere questo mistero chiamato Gesù Cristo, dobbiamo vederlo e mentre lo vediamo siamo trasformati a quel stesso immagine. Se vediamo il vero Gesù, vediamo un Gesù trasformato, vediamo un Gesù di luce, di puro spirito, perché Egli è spirito. Egli è da una dimensione senza tempo, senza spazio. Egli abita in una dimensione eterna, nello spirito. Per cui ha sempre confessato che io non sono di questo mondo. Neppure noi che crediamo, noi che siamo in grado di accogliere queste parole di Gesù, anche noi non siamo di questo mondo. Siamo di quel mondo eterno, quel mondo invisibile del nostro Dio. Allora Dio ha mostrato Gesù al mondo per portare il ricordo a noi. Perché come Egli è, così siamo in questo mondo. Egli è qua per risvegliare il Cristo in noi. Non è scritto che Cristo in voi la speranza di gloria. Cristo in voi. Cristo è la vera identità di ogni uomo. Ma questo è un segreto che è stato scellato dall'uomo nella discesa. Però Egli è qua per risvegliarci affinché riconosciamo questo mistero. Cristo in te, la speranza di gloria, non c'è altra speranza. Non dobbiamo più cercare segni, ascoltare profezie degli uomini, che accadrà qualcosa nel cielo, accadrà qualcosa in Russia. Tutte queste cose sono favole fabbricate dalla religione, dalla mente carnale. Per regnare, per entrare nella gloria, quella speranza che ogni uomo ha, tutti gli uomini devono riconoscere Cristo in loro. È semplicemente una rivelazione o svelamento di ciò che è già dentro l'uomo. Questo è un tesoro nascosto nei vasi di argilla. Basta di rompere questo vaso di argilla e li facciamo con la nostra mente, rinnovando la nostra mente, non più essere conformato a questo mondo come Adamo, perché Adamo nella trasgressione è stato conformato a un mondo materiale, un mondo terreno, ma noi tramite l'Evangelo siamo conformati a quel mondo invisibile di Dio, quel mondo eterno, affinché noi non siamo più assoggetti ai tempi, spazio e tutti questi parametri di questo mondo. Sfuggiamo la corruzione che c'è in questo mondo, sfuggiamo il dolore e tutto ciò che c'è in questo mondo per entrare nella gloriosa libertà del Figlio di Dio. Nel Salmo 82 è scritto, Salmi 82 versetto 5, essi non conoscono nulla e non intendono nulla e camminano nelle tenebre. Tutti i fondamenti della terra sono smossi. Io ho detto, voi siete dei, siete tutti figli di Altissimo. Tutti via voi morirete come gli altri uomini.
e cadrete come ogni altro potente. Alleluia. Tu sai cosa sta dicendo qua il salmista? Voi siete dei, voi tutti voi siete dei, siete figli di Altissimi, siete tutti provenienti da Dio, ma a causa di mancanza di intendimento, a causa di acciaccamento del mente dell'uomo, cadranno come gli uomini, come gli altri uomini, come gli immortali, gli altri potenti, gli uomini della terra. Soffrono. Alleluia. I fondamenti della terra sono smorsi e ci sono problemi di qua e di là. Gli uomini vivono la vita infernale, soffrono in timore, nel dolore, e tutto quanto perché non hanno intendimento. Hanno perso quell'intendimento, è stato rubato da loro dai principi di questo mondo. Il principe di questo mondo è quel spirito che opera nella mente di questo mondo, chi abitano in questa età. C'è un spirito che governa gli uomini di questa età. È lo spirito che regna in ogni sfera degli uomini, nella religione, nei sistemi di uomini tutti. Quel spirito opera tramite la mente carnale degli uomini e acceca gli uomini affinché non vedano, non conoscano la verità della loro provenienza da quel vita, da quel sorgente della vita, cioè il Padre. Siamo come rami di un albero tagliati. E quando un rame di un albero tagliato fuori da un albero, sicuramente quel rame si muove. E così tutti gli uomini di questo mondo muoiono, asseccano, perché sono tagliati fuori da quel sorgente della vita che è nel Padre. Egli è quel fontana delle acque viventi. Alleluia. Satana, il principe di questo mondo, ha cercato gli uomini affinché non vedano il mistero di tutti i secoli, cioè Cristo in noi, cioè quel figlio dell'Altissimo in noi. Siete tutti dei, ma soffrete, morirete come gli altri potenti perché non avete intendimento. Ma grazie a Dio, l'Evangelo è giunto a noi oggi per portare un risveglio a ciò che è già presente dentro l'uomo. È un risveglio a Cristo in te. Questo è il passaporto alla gloria. Questo è il chiave che apre la porta alla gloria di Dio. Nessun altro cosa può aprire la porta a Dio, ma la conoscenza di se stesso, come si è appena conosciuto da Dio Padre. Sbagliamo quando pensiamo che abbiamo bisogno di qualsiasi tipo di intermediario, un tipo di uomo, un tipo di chiesa, un tipo di pregherina, un tipo di rito per arrivare a Dio. È sbagliato. Tutto ciò che serve è la rivelazione del Cristo in te, il Figlio di Dio in te, la rivelazione della tua vera natura. Alleluia. Noi non siamo carne e sangue, noi non siamo uomini terreni, siamo spiriti, come il nostro Padre è spirito. Egli è qua per
illuminaci di nuovo, dandoci la rivelazione del Cristo, affinché sfuggiamo le corruzioni che c'è nel questo mondo. Egli ha svelato l'immortalità e la vita, perché i figli di Dio non muoiono. Alleluia. Il figlio di Dio non può morire. Ciò che muore è l'uomo mortale. Perché ci deve essere un risveglio nell'uomo per conoscere questo mistero. Siete dei figli di Altissimo, ma morirete come gli altri potenti perché non conosci la verità. Alleluia. Amen. È scritto in Romani capitolo 8, 19, Romani 8, 19, infatti il desiderio intenso della creazione aspetta con bramosia la manifestazione dei figli di Dio, perché la creazione è stata sottoposta alla vanità non di sua propria volontà, ma per colui che ve lo ha sottoposto, nella speranza che la creazione stessa venga essa pure liberata dalla servitù della corruzione per entrare nella libertà della gloria dei figli di Dio. Alleluia. Siamo figli di Dio, figli di Altissimi, siamo dei, e il momento è arrivato per risvegliare. Alleluia. È giunto la parola, la rivelazione oggi per portare un risveglio. Alleluia. Per portare la liberazione dalla schiavitù a questi elementi di questo mondo. Quella liberazione affinché possiamo gioire liberamente nella presenza del nostro Dio. Basta di comprendere, basta di entrare se stesso e cominciare a comunare con lo Spirito, con i Padri. Comincia a ascoltare la verità e troverà quel gloria che era perso dal principio, in Adamo. Dio non è contento, Dio non è felice di vedere i suoi figli soffrire. Per cui Egli ha comandato la luce affinché non periranno, ma possono vivere di nuovo nella gloria. È una cosa importante, è una cosa che noi dobbiamo aggrappare, afferrare strenamente. Alleluia. È una cosa gloriosa, un risveglio. Conoscere il figlio di Dio dentro sé, conoscere la tua vera identità. Tu non sei abbandonata. Dio non è a qualche parte nel cielo cercando di gettare gli uomini nell'inferno, nel fuoco, come pensano gli uomini, per distruggere gli uomini, per punire gli uomini. Invece Egli, per mezzo del Cristo, è qua per riconciliarci a se stesso, affinché viviamo in Lui di nuovo, camminiamo in Lui di nuovo, realizziamo di nuovo quel vita delizioso che è nel Padre. È una cosa gloriosa. Basta accogliere Gesù Cristo. Basta accogliere questa parola dall'alto. Basta obbedire alla voce che dice lasciare la tua vita umana, lasciare quel vita terrena e cominciare a vivere secondo quel Cristo che è dal principio. Cristo in te. Alleluia. È un uomo spirituale. È un corpo spirituale. Alleluia. È un uomo che non è nato dal carne e sangue. È dentro te. Basta ricevere
questo mistero. Alleluia. Basta cominciare a ricordare. Lo Spirito è qua per portare il ricordo. Ricordare da dove sei caduto. Ricordare le cose che hai perso. Chi Satana ha rubato da noi. E che cosa ha rubato Satana da noi? Egli ha rubato la conoscenza di noi stesso. Ha rubato la conoscenza del Cristo in noi. Ma questa conoscenza è ripristinata oggi tramite l'Evangelo che ascoltiamo. Alleluia. In una parabola, tu sai, come ho spiegato, Genesi è un libro pieno di parabole. Se andiamo nel Genesi capitolo 6, lo Spirito ha indicato anche alcuni genti che sono stati chiamati figli di Dio già dai giorni di Noè. E leggiamo cosa è successo a questi figli di Dio. Genesi capitolo 6, capitolo 1. Quando gli uomini cominceranno a moltiplicarsi sulla faccia della terra e nacquero loro delle figlie, avvenne che i figli di Dio videro che i figli degli uomini erano belli e presero per loro moglie tutti quelli che essi scelsero. E l'Eterno disse: lo spirito mio non contenderà per sempre con l'uomo, perché nel suo travagliamento egli non è che carne. I suoi giorni saranno quindi 120 anni. Vi erano dei giganti sulla terra a quei tempi, e anche dopo, quando i figli di Dio si accosteranno ai figli degli uomini e questi partiranno loro dei figli, essi sono gli eroi che esisterono nei tempi antichi. Sono gli uomini famosi di quei tempi. Ma questa è una parabola. Ho appena letto Genesi capitolo 6, dal versetto 1 a 4. Potete leggere da solo nella tua casa dove siete in questo momento. È un'altra parabola spiegando la discesa dei figli di Dio. Ciò che abbiamo appena letto è esattamente come la trasgressione di Adamo. I figli di Dio sono celesti, sono spirituali, hanno le loro dimora nei luoghi celesti, non sono della terra. I figli di Dio possono apparire in un momento in questo mondo fisicamente, però loro non appartengono a questo mondo terreno, sono da un altro mondo spirituale, un mondo celeste. È importante di capire queste cose. Allora i figli di Dio di quei tempi sono guardati giù da quei luoghi celesti e hanno visto i figli degli uomini. I figli degli uomini parla dei sistemi degli uomini, parla di carne e sangue, parla degli uomini o dei sistemi di questa epoca, di questo mondo, le cose che non conoscono Dio, le cose che nacquero dal cuore dell'uomo mortale. In altre parole, i figli di Dio sono deviati e sono iniziati ad amare il mondo, amare questo mondo terreno,
e poi sono scesi per sposare il mondo. Unioni abominevoli a Dio. Perché quelle cose che i figli che loro hanno avuto, quegli uomini famosi, quei giganti, erano quegli uomini violenti, quegli uomini che hanno provocato quei problemi sulla terra nei giorni di Noè. Questi sono degli uomini delle carni, uomini di carne e sangue, uomini corrotti, uomini privi della conoscenza di Dio. Questo è carne e sangue. Lo Spirito ha inserito queste frasi nella Bibbia come una parabola per spiegare il perché abbiamo così tanti problemi nel mondo oggi e perché i figli di Dio sono discesi per abbracciare, per sposare, per unire con questo mondo. Come sia scritto nel primo Giovanni, non dobbiamo amare questo mondo, né le cose che sono in questo mondo, perché questo mondo, tutto ciò che c'è in questo mondo è la concupiscenza degli occhi, la carne e la superbia della vita. E chi ama il mondo non ha l'amore di Dio dentro sé. Chi ama lo spirito di questo mondo, i sistemi di questo mondo, chi unisce con questo mondo, non è di questo mondo, non è di Dio. Per cui c'è un suono, c'è una voce che sta gridando oggi ai figli di Dio di uscire da Babilonia, uscire da quel grandi, fornicatore, uscire da Babilonia, uscire dal mondo. Per cui c'è quella voce dal cielo che dice in questa ora: uscite da essa, cioè da Babilonia, o popolo mio, affinché non abbiate parte ai suoi peccati e non vi venga addosso alcuni delle sue piaghe. Babilonia rappresenta i sistemi di questo mondo, la sapienza di questo mondo, quella sapienza che conforma gli uomini alla terra. Alleluia. I sistemi religiosi di questo mondo, i sistemi politici, tutti i sistemi degli uomini sono di questo Babilonia, questo sistema, questa donna chiamato Babilonia. Alleluia. Il misericordia di Dio oggi sta chiamando i figli di Dio di uscire da questa donna che è il mondo. Dobbiamo tornare al nostro posto e regnare come dei. Alleluia. Dobbiamo ritrovarsi su quel trono del nostro Padre, regnando, avendo quel corona della vita sul nostro capo, avendo quel scettro nel nostro mano, vestito di nuovo in lino puro, in bianco. Questo è il desiderio del Dio. Per cui ascoltiamo messaggi così oggi. Uno si chiede: ma cosa posso fare per ritrovarmi regnando come un dei? E basta ascoltare ciò che lo Spirito sta dicendo oggi e di conformare ad esso. E basta. Non c'è miracoli. Alleluia. Basta con la fede ricevere il mistero del sé stesso, cioè Cristo in te, perché Cristo è la vita, il Figlio di Dio in te è la tua vera vita. Ma questi sono misteri che sono stati nascosti da secoli e secoli. Gli uomini hanno girato il mondo cercando sapienza, cercando
un tipo di sollevo. Hanno formato delle religioni, diversi tipi di religioni. Hanno formulato dei concetti. I ricercatori hanno inventato tante cose, tutti in cerco di quella vita eterna, di quell'immortalità. Perché loro sanno che ci deve essere per forza una cosa dietro tutti questi. Loro sanno. Ma oggi la risposta è aggiunta a noi. È Cristo in te, il Figlio di Dio in te. Alleluia. Ricevi questo messaggio. Lo Spirito della promessa è già presente. Riceve lo Spirito con la fede. Quando riceve lo Spirito comincia a ricordare le cose della profondità di Dio, non più come un uomo. Facci che quel Spirito ti trasforma, ci sarà un rinnovamento della mente. Scoprirai che tu non sei un peccatore, tu sei perfetto come tuo Padre che è in cielo, tu sei esattamente come Lui, lo stesso natura, non è stato mai cambiato, è stato cambiato nella pensiero dell'uomo. Figli di Dio, alleluia, dei, figli di Altissimi, alzati dalla polvere e fa che Cristo risplende su di te. Dio vi benedica. Amen.